Un paio di giorni prima di registrare questo video ho usato questo autoabbronzante della Jergens. Non ditemi che sono più pallida di prima. Adesso passiamo alla preparazione della base. Questa palettina fa parte della collezione estiva della Wet n Wild e devo dire che ha dei colori molto carini. Applico il colore chiaro sull'arcata sopraccigliare e all'angolo interno. Il colore dorato lo vado a stendere sulla palpebra mobile. Con un pennellino da sfumatura applico il colore più scuro nella piega dell'occhio e sempre con lo stesso pennellino lo sfumo verso le sopracciglia. Per delineare gli occhi uso questa matita della Pupa che ha un colore molto particolare. Vado a riprendere il colore più scuro e lo applico sopra la matita. Applico il colore dorato vicino all'angolo interno. Questo è un mascara della Max Factor che ha da una parte il mascara tradizionale mentre dall'altra ha un top coat e questo in particolare è marrone da una parte e dall'altra parte è dorato. Ciao, alla prossima!